Benvenuti in questo nuovo video di Happy Wheels Si torna come sempre in questo bellissimo gioco Ogni tottempo bisogna tornare per forza a fare un po' di poco fight Tirare un po' di spade, ammazzare persone, schivare gente che muore Urlare, arrabbiarsi e far tutto quello che bisogna fare quando si gioca Happy Wheels Quindi bentornati Oggi iniziamo dimostrando che i limiti sono fatti per essere superati Cos'è? Ok, dai sta andando bene per ora Ok Ma cosa vuol dire Make a Ball? Non l'hai fatto? Si, si, si Hai ragione Credo di averlo fatto Più o meno ci siamo, ci siamo, ci siamo E adesso? Non si capisce nulla Ok Va bene, vai, vai, vai Sono emozionato Fer Io ci sto credendo Ci stiamo credendo tutti, Steph Carrello Mi sto tenendo eh Inizio perfetto Inizio perfetto Oggi è quella giornata lì Quella giornata dove non ne sbagliamo uno Quella giornata Non voglio fare questo In cui si combatte È anche quel tipo di giornata Non c'è bisogno di urlare È come se Ok Meno male che non l'hai presa tu Allora Bravo Rimani ci Rimani Valeva la moneta Sì Ahia la spada è peggiorata Mamma mia Non ho capito neanche in che posizione In che posizione siamo Devo dire Ma va bene Quella giornata dove non ne sbagliamo uno Non ne sbagliamo uno Buongiorno Allora Mi scusi Signorina però Ma come dovrei fare scusami È altissimo Hai notato? Penso dall'altro No è troppo fine Forse è saltato ancora di più Così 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 Esatto Problema è che ci sono 14 monete Steph Quindi quanto è gigante Sto poco fight Mamma mia Bellissima Ho avuto buono per un secondo Però bellissima Steph No No signora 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 ci sta chi la prego Siamo arrivate Signora la prego La scongiuro La scongiuro Non è neanche per famiglie Signora È l'appropriato Steph non ce la fai Ce la stiamo Abbassi il volume Perché mi dira mannaggia a te Che non si sente altro Che urla Non c'è spazio Non c'è spazio È quello il punto Stai fermo guarda Stai fermo Dobbiamo stare molto calmi qua Non ho notato Ti prego Che è sta roba Penso che senza tutte le monete non vinciamo Ne abbiamo 12 In tutte le libri d'Italia È quello che sto avendo io in questo momento Guarda Altro che Andiamo avanti Get in the box 2 No Perché l'ho scelto Non ho capito che era questo Te lo ricordi? Sì Purtroppo sì E poi sono Babbo Natale Appunto Purtroppo più ridere quando cadi Olè È talento questo Sword ball Ah doppio gioco Ok Mani in alto Curvi Acchiappi Tiro Noob A me dici noob in questo gioco Sì sì Ancora peggio Don't touch me please Però è rimasto lì seduto Quindi non è molto soddisfacente Guarda le spade lì sotto Ma sono svenuti da soli poi quelli No no li ho colpiti un pochino Buongiorno Ok Eh no ma io voglio fare l'altro gioco Sì ci stai arrivando Ci stai arrivando Ok Qua hanno viaggiato eh Sì sì Allora Che bello però Eh ma ci sono le dette capisci Stavo per dire Non siamo morti Poi realizzato Ce l'ha bisogno Vabbè fai apposta Aspetta A chi appare la mina Allora Era per controllare se funzionasse Perché avevo il dubbio Magari hanno sbagliato Sì sì come va vai Quindi era per assicurarmi Che tutto fosse giusto Ok Mani in alto Curio a sinistra A chi appi Tiro Abbiamo già finito Triplo hit È vero? Sì Ma stavo a prendere le... Aiuto No Era fake Cos'era? Ma che è? Sì dovevi prenderle per vincere Una spada signori Cioè io non mi voglio vantare Perché non sono qui per far questo Quindi non mi vanterò Però fate le vostre considerazioni Cos'è il freeze throw? Non abbiamo mai fatto un freeze throw Tiri il ghiaccio Ah No sì che li abbiamo fatti Siamo morti Esatto Sì che li abbiamo fatti Non è male? Non è male Ti prego Bellissimo Bella wind Oggi è notato che c'è del talento Sì c'è proprio carica Sì sì Sono momenti che non vinci mai Oggi mi succede mai Non succede mai quella cosa No no succede Ball throw Ok Tanto non c'ho avuto sfiga oggi con questo No povero team A little help Ok altri palloni More balls E vabbè Oh non le ho tirate io Abbiamo sbloccato la vittoria Non so dove Sì La vedo io Ma vabbè Oggi ho un pattenerro fermo Che vi devo dire Sono un campione Non lo fa Vabbè Steph Possiamo concludere qui E zitto Entra yard Ringrazio che ero un angulo Guarda ringrazia quello Ho un brutto presentimento Questo era incredibile Questo era incredibile Allora Che fastidio Che se c'è le cose Non riesci No dai Siamo liberi Eri libero Dai campione Ti vuoi staccare Non ti porto con me Non ti porto con me Ci sono quasi eh Tra poco li stacco la testa No Noto che va tutto bene Tranne Tranne Nel poco fight Tranne Nel poco fight Sono i più odiosi No allontanati Ok tu non centri niente Per ora È questa la nostra partita signori Avete già percepito anche voi Era Karen Poverina Povera Karen Steph non rovinare Tutto alla fine C'è il traguardo La vedi la bandiera Per il problema Ci sei Ci sei Ho avuto paura Tutto a posto Spostiamo queste L'ultimo salto Steph Il salto prima della gloria Non importa Hai finito con stile Va benissimo per te Minecraft adventure Ci abbiamo già provato Trovo un albero Ok Hai visto che cosa tecnologica Sì Bellissimo Cosa stiamo facendo Ti aiuto io Vai È un'avventura di Minecraft Ok Stiamo andando in miniera A prendere diamanti In miniera a prendere diamanti Dobbiamo finire Minecraft Quindi è una speed run Steph Vai Abbiamo preso anche i diamanti Perfetto Sono confusa Anche io Perché hai rovinato tutto La sto levando La sto levando Ti sto salvando Non ti ho salvato Questo almeno lo fa per noi Ok Ah è una sorta di showcase Mi dissocio Va bene Sono cose orribili Mi dissocio Poco family friendly Tu ma tutte Non lo nascondiamo Ma non mi sembrava Quello descritto Però va bene Questo mi sembra tranquillo Ok Jumping Fine Non ho capito Non ho esperienza Oggi ci sono tanti l'evento I livelli che non capisco No il 2 no È esploso Ok Questa è più carina Sì No Queste sono più simpatiche E tu sei morto Ok Va bene Va bene Non li premo più Promesso Allora Precision ball throw Però Vai Cos'è Dove stiamo andando Siamo morti Hai capito No Difficilissimo Devo tirare Dici la pallina Nel giallo Già Uh No Questo è complicato Sta Mollala Bravo Ma che cos'è Ma che cos'è È geniale Troppo lento Bravo Che tensione Oggi Con tutti Sti livelli Mmm No Puoi mollare Così Devi tirarla Eh Bravo Mollala All'ultima Dai No Peccato È snervante Da vedere È proprio snervante Steph Terribile Ora non possiamo finire Con una sconfitta Quindi cambiamo Un minigame Esatto Bottle run Facciamo Quest'hard Ok vai Se dite che è hard Io ci credo Ok Questa ormai Le masterate Altro che hard Expert Scusa L'abbiamo perso Ecco Grazie Ok Manca Manca un di sfida Per me Questi ormai Multi level Aspettiamo Che male Andata così Signori ci fermiamo Spero che questo video Di più wins Vi sia piaciuto Livelli troppo semplici Per il giovane Steph Oggi Tante vittorie A parte qualcosina Che faremo tagliare Così abbiamo vinto tutto Facciamo il titolo Tutte vinte Tutto come sempre Come altri video Iscrivetevi al canale Cappellina E ci vediamo al prossimo video Ciao ciao